30, chicane, 50 stai largo, destra leva per sinistra vai, 50 destra tieni vai per destra tieni vai per sinistra tieni vai 50 stacca, S veloce 30 ritarda, sinistra tieni destra vai per destra allunga vai per sinistra chiude vai e sinistra allunga vai 50 curvone destra allunga tieni vai 50 stacca, ritarda, destra leva per sinistra stretta vai 100 stacca lungo, chicane, chiude 30 destra uno gira per sinistra uno leva per destra vai per destra vai destra allunga stai largo e ritarda destra leva per sinistra stretta per destra vai per sinistra vai dai 50 chicane stacca lungo, chiude 100 dopo il rosso stacca inversione sinistra per inversione destra 30 lungo, eh? sì, un po', chicane 50 stai largo, destra, leva per sinistra vai 50 destra tieni vai per destra tieni vai per sinistra tieni vai 50 stacca, S veloce 30 ritarda, sinistra tieni destra vai per destra lunga vai per sinistra chiude vai e sinistra lunga vai 50 curvone destro lungo tieni vai 50 stacca, ritarda destra leva per sinistra stretta vai 100 stacca lungo chicane chiude 30 destra uno gira per sinistra uno leva per destra vai 30 destra lunga stai largo e ritarda destra leva per sinistra stretta per destra vai per sinistra vai dai 50 chicane stacca lungo chiude 100 dopo rosso stacca inversione sinistra per sinistra per sinistra vai per sinistra vai per sinistra vai per sinistra vai chicane 50 stai largo destra leva per sinistra vai 50 50 destra tieni vai per destra tieni vai per sinistra tieni vai 50 stacca S veloce 30 ritarda sinistra tieni destra vai destra vai per destra lunga vai per sinistra chiude vai e sinistra lunga vai 50 curvone destro lungo tieni vai 50 stacca ritarda destra leva per sinistra stretta vai 100 stacca lungo chicane chiude 30 per sinistra destra uno gira per sinistra uno leva per destra vai 30 destra lunga stai largo e ritarda destra leva per sinistra stretta per destra vai per sinistra vai dai 50 chicane stacca lungo chiude chiude dopo il rosso stacca inversione sinistra per inversione destra vai 30 chicane 50 stai largo destra leva per sinistra vai 50 destra tieni vai per destra tieni vai per sinistra tieni vai 50 stacca s veloce 30 ritarda sinistra tieni destra vai per destra lunga vai per sinistra chiude vai e sinistra lunga vai 50 50 furbone destro lungo tieni vai 50 stacca ritarda destra leva per sinistra per sinistra stretta vai 100 stacca lungo chicane chiude 30 destra uno gira per sinistra uno leva per sinistra per destra vai 30 destra lungo stai largo e ritarda destra leva per sinistra leva esci sinistra leva esci per destra vai per sinistra tre tieni scende vai ecco ecco ecco